La colomba e la formica Una formica setata andò a bere a ruscello ma un'onda la travolse in carne e in acqua Una colomba che la vide le lanciò il ralletto d'olivo che portava La formica si aggrappò e fu salva Qualche tempo dopo un cacciatore stava per catturare la colomba Ma la formica che si trovava lì vicino gli si accostò e lo morse Il cacciatore sussultò e la colomba riuscì a liberarsi La colomba aprì le ali e volò via salutando la sua amica